Le capita la posta e come tutti i giorni si trova in discussione come il padrone del padre La porta alla casa del popolo, vado da Ivo Da Ivo vado, la porto dentro, la bicicletta Ivo è già la terza che sta io Buonasera, sono Gino il postino Siamo sempre qui, un bicchierino con noi Dopo, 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 vado a consegnare la posta a Ivo Ma che giri ti è qui? Regà, volete? Oh, mattile bene che prima... Ho portato la posta, dammi il solito Ti la raccomando Passi sempre a portare l'Equitalia, ma che ci vieni a fare? Io ci vengo perché anch'io sono compagno E vengo qui, entro dentro con la bicicletta Con la piccoli compagni E dammi il solito Sì, sì, compagno Allora se sei un compagno dimmi un po' chi è questo lì Forza O dimmi un po' chi è questo lì, compagno Eh, questo qui un'erbaro che c'ha l'Emporio lì Sì, bravo, questo qui è Stalin, questo qui è il padre delle purghe Se tu venissi un po' di fiolasa del popolo invece di andare a fare il bighellone Via, dammi da be' No, bevi e poi va via però, perché non ti ci voglio Sono compagno anch'io, sono compagno Sì, compagno dell'Equitalia sei un pagno a te Andiamo Ma è male, è sciacquato questo vino, ma è me da' Via, su, torno perché ho da consegnare Sì, via Allora, Osti, come va? Tutto bene? Ora tanto vengo fra un po', quando torno tanto ti ci trovo a te Guarda, giocca, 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 giocca Entro dentro con la bici, c'è un'altra, ce ne avevi due, sto mese, eh Pagale ogni tanto, guarda Perché si scoglia la bolletta E poi pure viveno, tutto bene? Tutto bene Ho passato anche da casa vostra a consegnare la posta, eh Buon appetito, eh E ti senti fiat anche voi altri, sto mese Però mi fa piacere perché sono compagno Eh, compagno E vengo, tieni, questo è un'altra Un'altra bolletta Compagno Compagno, tieni O dimmi chi è questo lì, compagno, forza Andiamo, compagno, se che tu sei un pagno Dattela, detto, la deputata No, dammene un'altra, tanto che voi Questo qui è Eh, dimmi chi è, dimmi chi è Dai, dimmi tu chi è Lui è... Lui è quello che ha gli elettrodomestici giù alla via... Come si chiama? Ah, Renato Renato, cioè Lui è il padre del socialismo moderno, animale Ma te devi frequentare di più l'asse del popolo Soprattutto bisogna tutti di un po' Sì, mi dai quello sciacquato Vedi che tanto io non ci monto sulla bicicletta Va bene, allora ti do quell'altro Scusa, eh Io non ci monto sulla bicicletta, posso vedere E comunque sono compagno anche io Ora perché l'avevo vista alla luce che è una Ah, la luce non l'avevo visti bene Via, madonna Ho visto sempre... Via, tanto ora tutto Bollette, l'epitalia Offro qualcosa, vedi? Dio buono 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 E se tu invece di stare sempre nella salle del popolo Tu andassi a casa E vedrai che tra troverete il vino Buonasera, la salute della ragazza Bravo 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 Buonasera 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 Buonasera